Sportovní. Italstina. Gli sport. Lingua italiana. Basketball. Pallacanestro. Sportovní šerm. Scherma. Luko strelba. Tiro con l'arco. Football. Calcio. Baseball. Baseball. Box. Pugilato. Hazená. Pallamano. Stolní tenis. Tennis. Tavolo. Tennis. Tennis. Taekwondo. Taekwondo. Volejbal. Pallavolo. Vspírání. Sollevamento pesi. Zápas. Lotta. Gymnastika. Ginnastika. Ginnastika. Lední hokej. Hokej su ghiaccio. Karate. Karate. Formule jedna. Formula uno. Rugby. Rugby. Olimpijské hry. Giochi olimpici. Golf. Golf. Nezapomeňte odebírat náš kanál. Non dimenticare di iscriverti al nostro canale.